Sole, vento, impurità aggrediscono ogni giorno la nostra pelle. Un buon inizio per avere cura della pelle è Nuovo Sapone Palmolive. Nuovo Sapone Palmolive con latte. Oggi ti dà una schiuma più ricca e cremosa. E la senti mentre aiuta la tua pelle a rimanere soffice, fresca, morbida. Prova la schiuma di Nuovo Sapone Palmolive di seta la tua pelle.